Buongiorno Renzo. Ma professor Maggi, Ciao, ma Renzo. siamo tornati nel luogo che più ci si... Questo è il nostro Che più studio, ci identifica. è il nostro studio televisivo. Il nostro studio Fin televisivo. quando non ci sfrattano. Sì, non diciamolo piano. Parliamo di Trump. Parliamo di Trump. No, perché poi comincia a preoccuparsi la posizione di Oh Trump. signore, fra l'altro il Trump, come dice che è suo amico, sa, professor Maggi, Trump, come dice Rampini, lei, è suo Don amico. Rampini. Rampini lo chiama Trump. Mi dica, professor. No, è la domanda secca e veloce. Trump c'è o ci fa? Secondo me un po' l'uno e un po' l'altro. Però qualcuno dice Trump alla fine sta facendo quello che aveva promesso, vuole fare gli interessi dell'America. Sta facendo gli interessi dell'America Sta facendo sicuramente gli interessi suoi personali della famiglia. e questo è molto grave. E questo è molto grave, ti dirò, non nella logica degli americani, non nella logica degli americani, nella logica statunitense. Io ho amici che hanno vissuto molti anni negli Stati Uniti. La loro logica è: tu aiuti uno, cosa mi dai in cambio? Cosa mi dai in cambio? È la partita. Ma allora facciamo un pochino. Però è anche scusami, Sì. No, facciamo il riassunto. Il problema in questo momento qua è lo stretto là di Hormuz, la guerra con l'Iran, il coinvolgimento che ha con i paesi vicini, qualcuno che Trump che vorrebbe intervenisse anche l'Europa, eccetera, eccetera, eccetera. Però, come ripeto, c'è o ci fa? Perché se ci fa è un discorso, se c'è, forse ha gli strumenti l'America per mandarlo via? Beh, allora, lei è partito da lontano e ha fatto bene. Diciamo che lui ha iniziato questa nuova avventura molto guerresca nei confronti nel seguire esclusivamente Israele, e quindi è una abbinata senza avvertire nessuno. Questo gli americani spesso lo hanno fatto, però questa volta la cosa che più ci induce ad avere preoccupazioni è che lo fa in un angolo molto delicato del mondo, con interessi in campo che coinvolgono tutti e quasi meno gli americani, perché per esempio per lo stretto di Hormuz passa il 20-30% delle derrate alimentari, ma fondamentalmente delle derrate del petrolio che va in Cina, dell'energia che vanno in Cina, ma degli Stati Uniti quasi niente, però il prezzo aumenta e chi ci guadagna? Chi è il maggior produttore di olio combustibile, e cioè gli Stati Uniti. Sì, E quindi alla fine, indirettamente o direttamente, c'è un enorme balzo in avanti economico da parte degli Stati Uniti. Sa professor Maggi, quello che proprio mi distrugge i sentimenti è che sono cresciuto, immagino anche lei, siamo cresciuti col mito dell'America alleata, l'America amica per i sistemi di libertà, per i sistemi intellettuali, perché ti difende. L'America è amica, e scoprire che l'America, cioè gli Stati Uniti, fanno delle cose che investono negativamente la famiglia tua, la famiglia politica tua europea, mi sconvolge. No, qualcuno diceva l'America è come un genitore, quando ha un figlio che ha 40 anni in casa, a un certo punto gli dice devi prenderti le tue responsabilità, e questo nei confronti dell'Europa, che noi ci siamo molto appoggiati sul fatto che militarmente avevamo il coperchio americano. È arrivato questo qua che scombussola tutte le cose, spariglia il gioco, e si è trovata un'Europa fondamentalmente impreparata. Lei, come sempre, è uomo acuto ed intelligente. È vero, dalla liberazione del nazismo in poi l'ombrello americano ci faceva comodo e ci ha aiutato su tutto. Diciamo che anche l'America ha avuto i suoi vantaggi. Ma sicuramente. Eravamo un grande mercato. Ha detto giustamente anche Crozza nell'ultima puntata che secondo me Crozza è diventato l'analista politico migliore che abbiamo in Italia. Fa un mutuo dura 30 anni, 50 anni, cioè, noi abbiamo un mutuo che è perenne, cioè, è vero che ci hanno liberato, stiamo pagando ancora le conseguenze ma sono passati 80 anni, penso che un pochino di mutuo l'abbiamo pagato. Sì, siamo stati anche, però noi abbiamo sempre fatto i pesci in barile.
Cioè noi abbiamo sempre fatto finta di niente e abbiamo usufruito, cioè, nelle rimostranze americane c'è una parte del vero. Aveva già cominciato anche Obama circa 10 anni fa. Siccome noi pensiamo all'America come New York, che è la città più europea che esista, poi l'America è tutto l'entroterra che sicuramente è molto diverso. Mi piace questa battuta. Sì. New York, la città più europea che c'è, secondo me. Sai, ci sono due. Io a New York non sono mai sono stato a San Francisco. Ci sono due teorie, però, una che dice che San Francisco è la città meno americana o più europea di tutti, dove uno si riposa dall'America, perché sono europei, riflessivi, ma sull'America lei ha ragione. No, però alla fine l'America è l'entroterra, certo, sono i Simpson. Certo, è la parte interna. Sono i Griffin. Ecco, quindi americano medio. Quando noi pensiamo che Trump agli americani, quando leggiamo ma gli americani sono stanchi di Trump, c'è da credersi oppure è una visione europea o italica? È molto europea, molto dei giornalisti. Sì. Lo vedremo a novembre. Dici con le elezioni di midterm, le elezioni, cioè gli ultimi orientamenti elettorali che ci sono stati sono tutti orientati in questo senso. Però sa cosa le devo dire? Che è Trump che se merita, che se gli danno un legnato se l'è meritato, perché sta facendo esattamente il contrario di quello che il suo popolo MAGA gli aveva chiesto. Ti faccio una domanda: secondo te, se a Trump davano il premio Nobel, a questo punto è tutto possibile nei nostri immaginari, non è che se la sia legata il dito? Hai sentito l'ultima battuta che ha fatto con i giapponesi? Non è improbabile. Non l'ho vista. Cioè, l'ho visto. Che ha detto non vi ho avvertito, ma neanche voi ci avete avvertito per l'Albor. È vero. Ritorniamo che sono passati 80 anni. È vero. Ricordiamo che era in guerra prima. Ce l'ha ancora qua. Ma guarda che sono stati gli americani a subire la guerra in questo caso. Sì, dopo però ha fatto così. No, dopo. D'altronde erano lì che. Comunque se dici Trump c'è o ci fa, lo scopriremo solo vivendo, forse a novembre. Forse probabilmente a novembre, sì. Allora, professor Maggi. L'ultima domanda, sei preoccupato tu? Nel retroterra nel retropensiero sì. Perché io ho i miei figli che girano, che abitano lontano. Che qualche matto. Sì, sono preoccupati. Perché l'incidente del pazzo che fa delle cose è sempre. Potrebbe succedere. Non dimentichiamo mai come è nata la prima guerra mondiale. Lei si ricorda, professor Maggi? Non perché c'era, perché lei era giovanissimo. Uccidendo il come si chiamava? Principe serbo. Il principe austro-ungarico, sì. Il principe austro-ungarico. Sì, ma era un pretesto. Gli spararono. Quindi bisogna capire se c'è magari un pretesto anche adesso. Ma non voleva nessuno. In realtà ognuno ha trascinato un pezzo dell'altro. E fatto sta che è stata la guerra peggiore in assoluto, peggio ancora della seconda, ma comunque lo scopriremo anche questo solo vivendo. Speriamo di aver detto solo delle cose in libertà al bar. Arrivederci. Sì, speriamo.